Oggi lavoro, un'ora. Lavoro, lavoro, lavoro. Capito? Il pallone è lì. Tutti, vai! Adesso è il palleggio, ok? 30 secondi, destra, alto. Destra, basso, basso, basso! Pleggio, cambio. There you go, there you go, there you go. Va bene, va bene. Uno, due, tre, quattro. Capito? Sinizio, destra, right? Cambio. Cambio. Questa volta, veloce, veloce. Vai, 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 vai! Chi tiro, difendi due contro uno. Due gamba, finito. Due pallone. Palleggio veloce. Vai, vai! Disegno. Tre, tre contro due. Dopo, due contro uno. Solo un tiro, ok? Vai! Due, due descendi. Ok. Heads up! Good, here we go, here we go, here we go. Up! Good. Good, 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 bono. Tiro. Twinti! Untaleggio. Pum. Passaggio. Destra. Ten. Tiro. Es чissá. C Tiro. Heads up! Heads up! Tiro. Asskumente. Grazie a tutti.